più alto ancora ecco qua signore ancora uno ancora uno la cucina è chiusa macchierone mai provocato e non mette bagno eh mentre io me faccio sti spaghetti e il padrone mio se sta a mangiare i croccantini eh proprio a quelli si mori eh ammazza lui mi dice sempre è maglia di i croccantini che è soltanto mori eh è morta è maglia così capisce la differenza eh mori stagli più po lui sta costruendo la casa dei suoi sogni ecco continua pure a sognarla c'è da cambiare una lampadina su veloce come che è andata bene che bello un laboratorio di vecchi videogames san restauro ecco ha distrutto tutto game over si sa gli interventi pubblici a volte vanno storti ecco ecco come questo a prima presentiamo di vecchio nataline che brava attenzione eh ci dice sempre la magia la magia del natale e allora una magia la voglio fare anch'io uno due e tre che ci siamo regalateci un bel maletto che è andata che è andata che è andata E allora da paperissima, da spriscia, buon anno, buone feste, buon tutto! Buone feste a tutti! Auguri! Auguri a tutti! Evviva! E adesso? Papere! Continua con la magia delle nostre papere! Un'idea disastrosa! Si montano le luminarie, attenzione che sono delicate! Sarà per il prossimo Natale! Un babbo Natale moderno! Sono capinta che la slitta è più sicura! La parata dedicata a babbo Natale! Ho ho ho! Oh che figuraccia! Comunque il lavoro l'ha portato a termine! Ha regalato un sacco di risate! Pronti? Pronti? Partenza? Via! Via! Via, via! Due fermi! Rivediamolo! Ecco cosa succede quando si confonde lo start con la rastrellina che parte già! Lo vedi? Lo vedi? E' a posto! Spericolati su una ruota! Vi starete chiedendo ma come fa non cadere! Spericolati! Spericolati non ce la fa a caso! Spericolati! Vogliamo rivedere questo cappuccione acrobatano! Spericolati! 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 Arriva un grosso bolide! Senti, che rombo! Senti, che rombo? Fai sentire! Dai, dai! Mamma mia che rombo! Senti, vedi? Che ha pulito di rombo! Questa si rombe! Posso dirlo? Spericolati! Stappunti è un film grintoso! Di resistenza inaudita! Dito non mollare mai. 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 Dito non mollare mai.